Il reale è ogni idea, il reale ogni passione di questo popolo ormai dissociato da secoli, la cui soave saggezza gli serve a vivere e non l'ha mai liberato. Mostrare la mia faccia, la mia magrezza, alzare la mia sola puerile voce non ha più senso. La viltà avvezza a vedere morire nel modo più atroce gli altri con la più strana indifferenza. Io muoio ed anche questo mi nuoce.